e con un bacio piccolissimo e le labbra tue di zucchero. Ma così? Con un bacio piccolissimo, mi è venuta così. Una canzone, non ha diciamo, un nesso. Così. No. Perché ho guardato te e ti ho detto con un bacio piccolissimo. Ma che c'entra, hai guardato e me? le labbra tue di zucchero. Perché me lo Ragazzi, dice non lo sempre, so. mi dice ti vorrei dare un bacio piccolissimo con le labbra piene di zucchero. Io ho messo la canzone, però non c'è niente, lei lo sa. Desi! Ragazzi, Desi, che devo dire? Se non inizia sempre Desi, così... è successa una Che è cosa successo? incredibile. Che è successo? Dimmi. Ci sono 24 pullman in fila qui davanti a Antenna Sicilia. Ma non ce ne sono davanti manco al nostro- 24, ma che dici? dici? 24.000? Tutta gente che deve Manco venire due. qua, 24 pullman, le metropolitane Ma intasate. dove si mettono 24 ore? Ah, e guarda quanta gente c'è. Me lo fate sentire l'applauso, signori, che ci vuole. Godi, senti che applauso. Vabbè, ragazzi. Allora, ci vuoi stiamo sapere i qua numeri tranquille. auditor della precedente Fammeli puntata? sapere, dai. Abbiamo fatto come ascoltatori, e lo dico in verità vi dico. Quello è un altro. Ah, vabbè, ma anche io mi chiamo Salvatore. Ma In verità non c'entra. abbiamo fatto 92.747.000 spettatori di Auditel. Abbiamo superato Lady Gaga! Ma che c'entra Lady Gaga? Lei scusa? ha un sacco di numeri come Spotify e noi l'abbiamo superato. Spotify. Sì, Spotify. Vabbè, allora, bene, oggi dai. la puntata, vedi, sono tanti Guarda, colori. oggi ti sei Tanti proprio sbizzarrito colori, veramente, colori. tantissime Faremo cose. una pasta tricolore verde, rosella e normale. Tutta insieme? Tutta insieme. Faremo questo misto di Bellissima. colori condita con burro e salvia, un condimento facile, easy. Easy, Così e basta. Allora, easy. portiamole queste ricette anche semplici, Semplici, no? però hanno quello non so che Non si di che di che. che. Non so che di che. Bravo. Bene. E poi faremo una, non la posso chiamare zuppa, faremo Come la un chiami? sauté di gamberi, cozze e vongole in un letto che abbia tre colori. In un Che abbia tre letto, va colori. Per cui bene. cominciamo a fare, sai cosa? Che ne so? Cominciamo a scoppiare i frutti di mare. Dai, Giusto, mettiamo qua, prendiamo un bello po' di cozze, ci mettiamo tutto. dai, metti i chilli, va. Così. Avanti, meraviglioso. E abbiamo fatto così. Il coperchio serve per Il scoppiare. coperchio. Le gondole. Questo? Sì, brava. Mettiamo anche le gondole a scoppiare. Così. Coperchio. Coperchio. Questo lo leviamo Anche direttamente. qui. Ma chi ci custa a mettere il lecca? Me lo fa poco. Coperchio, dai. Coperchio. E loro stanno facendo il loro lavoro di PAM! Oh, ma che è? Ma sei pazzo? Sono scoppiate le cose. No, raga, mi ha fatto prendere un colpo, è proprio stupido. Dai, cominciamo. Che devi fare? Allora, nel frattempo cominciamo a preparare la pasta per Dai. prima cosa, per cui prendiamo questo così Sì, e ce lo spianiamo con il Mattarello. mattarello. Proprio oggi mi sento un poco... Un po' sai, Mattarello? Sì, O Mattarella? mattarello. Mi avvicini quella semola lì, grazie. Ah. Me la spolveri un pochino, grazie, spolvera, spolvera. Bravissima. Brava, tutta su di me, tutta su di me. E andiamo a preparare queste tagliatelline. Ancora? Va bene, scusi signora. E andiamo alla via così. Le fettuccine, queste qua dico, ci sono i pacchi proprio al supermercato, le vedi di tre colori, verde. Ma vuoi mettere fatte in casa, fatte da noi? No, dico, vuoi mettere. Che poi vuoi però. spiegare come le hai fatte, dato che le hai fatte tu? Allora, ragazzi, scioccante. Flavio, un uovo, 100 grammi di farina. Ragazzi, un uovo, 100 grammi di farina, avete fatto la pasta. Un uovo, 100 grammi di No. farina. Se Allora, volete farne di più, 2 uova, 200 grammi di questa farina. qui, allora la dico, poi le Giusto? leggerete. È Poi ci inutile. metti gli spinaci, Allora, questo che è spinaci? la pasta sapete come si fa, non c'è bisogno che lo dico io. 100 grammi di pasta, un uovo. In questo caso fate 200 grammi di pasta. 2 uova. Un uovo Ah, sempre uno? e mettete il liquido di cottura degli spinaci Ah, è che certo. va a colorare, capito? Allora, fettuccine le facciamo a mano o le facciamo a macchina? A macchina. Le facciamo a macchina, ormai Belle che ci fette. siamo, se ce l'abbiamo, scusa. Ce l'abbiamo, le facciamo a macchina, dai. Mi dai la farina? Certo. Vuoi?
E voilà. Dovresti gentilmente, se non Sì. ti costa fatica, prendermi un piatto. Un piatto, certo. Sì, se non ti costa fatica, Ma certo, caro. No, figurati. Eccolo, E questo è qua. eccolo. Mettiamo la farina così, poi prendiamo quella rossa. Quella rossa. Rossa che poi è un rosé, non è rossa. Che questa è fatta invece con l'acqua del pomodoro. Brava, brava. Incredibile, ci è arrivata da sola, ragazzi. Non Io so, non ci ragazzi. credo, certe volte questa donna mi meraviglia, capito? Cioè, mettete quindi Ah, 100 che- grammi di farina, E in un questo uovo, caso stesso lavoro. 200 grammi di farina, un uovo, e andate 100 aggiungendo grammi di acqua del pomodoro. Adagio adagio l'acqua la aggiungete, capito? Adagio adagio in modo da vedere quella che serve. Intanto questa la stendiamo. Così, che bel lavoro che stiamo facendo, ragazzi. E poi andiamo a fare le fettuccine. Le fettuccine, ci sei con le fettuccine o ancora no? Pronto. E via così, dai. Ecco, Guardate che belle colorate che sono, guarda. Così. spettacolari. E abbiamo fatto anche queste così. E le mettiamo qua. Così. Poi, l'ultima. quella bianca. Esatto, la pasta normale fatta solo Senti, con ma l'uovo. qui queste che fanno? Stanno scoppiando, Vedi se no? sono sì, queste sono scoppiate, vedi se sono scoppiate le vongole. Vedi le gondole se sono scoppiate? Sì, Può guarda, essere, puoi penso di spegnere il sì. fuoco. puoi Posso spegnere il spegnere? fuoco. Sì. Sì. Tanto abbiamo preparato questo. Che ci servirà per depois. Come si spegne? Così? Depois. Ah, così si spegne, ok. Va bene. Andiamo. Allora, Ok, ci siamo quasi, Desiree. eccola. E andiamo a fettuccinare anche questa. Fettucciniamo anche questa, quindi 3 colori. Questa invece è fatta classica. Questa è la giusto? classica, sì. E la andiamo a fettuccinare. Ecco. E arrivano. Certo, le potevamo tagliare a coltello, però ogni tanto, dai. Ecco, voi là. Perfetto. E sono belle grosse, carnose, come ci piacciono a noi. Buone, Va buonissime. bene? Ecco qua. Bene, E allora, abbiamo fatto la nostra pasta. quindi E queste questa le lo mettiamo da spegniamo. parte. Questa la mettiamo tutta da parte, così. No, non mi aiutare, lascia stare, c'è bisogno. Devi fare. Vergogna. Allora, va bene, questa la mettiamo qua. Questa guarda. la mettiamo qui. Ok? Perfetto, abbiamo fatto tutto. E abbiamo fatto. E questa la mettiamo qua per il momento. E ci siamo portati avanti con la pasta. Sì, d'accordo? adesso. Poi dobbiamo fare questo sauté di gamberi, vongole e cozze. Per Ok. cui andiamo a pulire le cozze. Sì. Mi dai un piatto. Grazie, ma che sono belle, guarda qua, mamma. Una. Una. Era vuota questa, hai visto? Era vuota. Capita, sai. A me non mi era mai capitato. Era vuota, queste sono piene. Ecco qua. Ora che abbiamo un poco preso un po' di cozze vuote così, passiamo a preparare il sauté Dai. dei vari ingredienti. Ci sto. E ci serve una padellina Sì. che la andiamo ad accendere, un bel po', un aglio, Un aglio. Eccolo qua. aglio. Questo prendiamo qua perché tanto ce lo teniamo di base. Prestiamo un coltello migliore. Ok. L'aglio lo disanimiamo.
abbiamo tolto l'anima, all'anima dell'aglio. Ti sei trovata bene a fare la cozza? Che ho detto? Hai fatto la cozza, scusa, che ho detto? Ho detto qualcosa che non andava? Scusa, non toccare che mi servono. Ecco qua, abbiamo macinato un po' di aglio, perché è normale che con il pesce che poi lo mettiamo. Lo metti un po' d'aglio, certo. Adesso di qua mi dai l'olio? A te. Ok, togliamo queste sporchizie, metti che ci serve. Basta così. Poi Poi? mettiamo del persi, non dai il persi? Cos'era? Il prezzemolo. Il prezzemolo è qua, eccolo. Dammene un pochino così, che lo andiamo a macinare bene bene. Ok. Nel frattempo dobbiamo preparare cosa? le creme. E come si fanno? Ora te le faccio vedere, faremo una crema di piselli freschi, una crema di patate normale e una crema di patate allo zafferano. Ottimo. Ti piace questa cosa? Mi piace. E allora questo però lo posteggiamo qua. Sì. Mi dai una pentola, prendo la pentola Sì. e vado a fare cosa? La metto sul fuoco, mi tagliuzzo un poco di cipolla, guarda, Ok. qua, e metto questa cipolla così, grossolanamente, poi ti spiego perché grossolanamente non Va ci bene. serve un taglio fino perché andremo a frullare il tutto. Aggiungiamo i piselli, Sì. d'accordo, un po' di sale me lo dai? Certo. Così, sale, mi avvicini quel brodo di verdure, quel brodo vegetale Eccolo che abbiamo qua. preparato? Ok, io ti do questo, tu mi dai questo. E vuoi anche un Signori, questo è il mestolo? bello delle preparazioni totalmente in diretta. Giusto? Per far vedere chi siamo, da dove veniamo, cosa vogliamo. Non so se mi spiego. Ok, mandiamo in cottura questi. Sì? Bene, bene, ci premuniamo di un coperchio e lo facciamo andare. E lo facciamo andare, quindi E diamo una cipolla. ventina di minuti di cottura. Ok. Poi, dopo che è cotto, noi che cosa facciamo? Lo andremo a frullare anche con un A frullare. frullatore in immersione e poi gli diamo una passata in un setaccino. Bene. Va bene? In modo che viene bella, bella, bella. Tanto si prepara e noi continuiamo. Torniamo le a nostre questa preparazioni. preparazione. Allora, aglio, olio. Esatto, aglio e olio per esempio, e il prezzemolo messo da parte. Sì. Nel frattempo dobbiamo preparare pure le due creme, Le due patata creme. normale e patata allo zafferano. Tu sai cosa voglio io. I consigli per i consigli. Consigli per i consigli. Stiamo vedendo. Abbiamo scoppiato le cozze, abbiamo scoppiato le vongole. Quelli sono i gamberoni, andremo a fare i sotè. Ma nel frattempo Allora, purè stiamo questo facendo, è. sì, è un purè normalissimo, purè che lo cremifichiamo un pochino. Certo. E quello Ci me le mettiamo. buste, ragazzi, si mette, si mischia con il latte e il burro e si gira. Ragazzi, sono patate bollite, schiacciate e fatte a mestiere, non quello delle buste. Ma perché io ho questa collaboratiera qua? La odio. Va bene. E questo è lo zafferano, per cui faremo una crema di patate allo zafferano. Questo è particolare, ragazzi, questa al supermercato non la trovate. Niente, Non c'è io allo zafferano. Mi rifiuto. Quindi patate faccio semplicemente bollite. Assolutamente, me lo dai quel contenitorino che ti sei portato? Sì, grazie. Andiamo a mettere un po' quello che ci serve, non tutto, perché lo sai che lo zafferano costa più dei metalli preziosi, più di tutto, lo sapevi? Poi, Ce lo stemperiamo così, mi dai una forchetta? che vuoi? Una forchetta. Una forchetta, dai. Vediamo a che livello siamo. Andiamo giù così di zafferano e andiamo a Ecco. tingere queste patate così e ce lo prendiamo tutto. A posto, vedi? Abbiamo fatto, Lo zafferano, il pure giallo. esatto, Bene, vedi? vedi? Con questo bel profumo di zafferano. E questa, non ti ho fatto vedere com'è diventata la crema. La crema di patate, di piselli, Di fammi piselli. vedere. Bene, meraviglioso. Che meraviglia, Quindi guarda. questa l'hai frullata. Sì, l'ho frullata, Giusto? l'ho detto, è setacciata. E pure. setacciata, quella è pronta. E le Allora, creme sono pronte. più E o le meno. creme Questa sono è pure pronte. pronta e la metto qui. Guarda, questa la lasceremo bianca e la metto qua. Sì?
Questo lo tolgo e passiamo a fare i vari sauté. Sì. La base è questa, aglio e olio. Sì. Qui aggiungiamo quel prezzemolo che avevamo tritato appena Sì. e andiamo a mettere, ora che parte l'olio un pochino, noi lo stiamo vedendo, andiamo a mettere questi bei gamberoni. Questi così. gamberoni. Tieni. Ecco. E facciamo una cosa, li facciamo appena dare quel colore che ci serve, che non siano stopposi. che non No, siano- appena questi appena si cucinano. Ecco così, vedi? Nel frattempo guarda quanto è bello questo. Nel frattempo ora prepareremo l'acqua per la pasta. Ah, prepara l'acqua per la pasta. E ora la prepareremo, bravo, esatto. aspetta, finiamo questo. Ci serve così. Guarda, mi dai una pinza, ma dai la pinza, ma dai la pinza. No, questa mi fa antipatia, questa. C'ha le pinze antipatiche. Allora, Incredibile, ma se con quella ti ci levi i peli No, del naso, ti sì, ci levi vabbè, là. ma smetti. Allora con quella la uso per levare i peli del naso e me la metto qua, dai. quindi, Quindi guarda, appena una rosolata. certo così. Un po' di sale non glielo metti? Poco Chiama perché il abbiamo- sale, sì, guarda, ma lo sta poco, chiamando, poco. lo Vai, sta vai. chiamando, vero? Non molto, ti È vero prego. che lo sta chiamando, Sì, poco, guarda. non molto. Eppure lo sai che amo il pesce non aggiungendo molto sale. Ecco, vedi, l'abbiamo fatto appena. Ora mi serve, guarda, quei contenitori lì. No, Questo? No, Questo? Questo? No. Ma è pazzo, ragazzi, ma che ha? Ma che c'hai? Stai E bene? questo è uno. Vedi che li stiamo tirando fuori? Vedi? Abbassiamo fortemente Questi la rimangono fiamma. un po' crudi dentro, No, rimangono succosi, non crudi, credimi. Così rimangono succosi. succosi dentro. Sì? Mamma mia, che bontà. Così, mettili qua questi Sì, e adesso ci penso guarda io. che facciamo nello stesso olio. Andiamo Le a cozze mettere pure? giù le cozze. Le facciamo Le cozze. No, dico, le facciamo fai il suo tè pure. Suo me. Sì, le facciamo riprendere. E quindi spiegaci, E fai un quindi- recap di come funziona. E abbiamo fatto questo. Abbiamo fatto questo lavoro qua. Me lo avvicini quel piatto? Ah, è caduto un gamberone. Non era questo il momento d'assaggio, me lo avvicini il piatto. Aspetta un attimo, mi serve un utensile. Mi serve questo utensile qui. E andiamo a prendere queste cozze e le mettiamo qua per il momento, guarda. Così, Mamma mia, che ricetta, guarda. così. Così, L'acqua? così e così. Quando Ecco. tu ti sposti, Sì. io butto giù questo poco di vongolette così. Le vongolette ormai che fanno? Le Così. facciamo? Certo. Le facciamo? Aggiungiamo un altro po' di persi. E abbiamo fatto qua praticamente però tutti i sapori del mare. Guarda che c'è qua. Aspetta. Aspetta, non assaggiare più niente, che No, mi serve per ti la giuro, no. preparazione. Allora. Questo qua. Questo qua. Dico, l'acqua della pasta non è ora? Già ci stiamo pensando, non ti preoccupare, come per magia in televisione arriva l'acqua per la pasta. Ah, ho capito. Togli questo. Ora ti faccio vedere che mentre tu sei con questo qua arriva l'acqua della pasta. Vuoi vedere? Io non riuscirò a fare il piatto, è vero? Parla, che mi stai dicendo? Che non riuscirò a fare il piatto. Bene, quindi E allora allora ora andiamo a comporre proprio il primo piatto, guarda. ci sono. E mi serve questo piatto di qua, questo di qua, così, e cominciamo con... Mi dai quel cucchiaio, quello cucchiaio Cucchiaio d'acciaio? grande, cucchiaio grande. Questo, brava. Guarda, Ecco. così. Così. Poi Poi
Quindi hai fatto un letto con i due, le Con due creme salse, che hai creme, preparato. chiamale come vuoi. Chiamiamole così. Chiamale Più come vuoi. creme che salse. Ok, mi dai un'altra marisa? Ecco. Abbiamo il purè in due versioni e la crema di piselli. E adesso guarda che facciamo, Desi. E adesso che facciamo? Il gamberone mi piace qua, Anche a me mi piace sul qua. bianco così. Qua. E qua. Qua ci vedo le cozze. Le cozze, sì, Questo giallo, rosso. tono su tono. Yes. Queste nuance. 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 E qua la vedo così, guarda. Anch'io. Proprio sparse così. Su questo prato inglese, le vongole. Yes. Prato inglese. Bravo, bravo, l'hai detto. O no? C'è il Sì, pesce che vongole si sul incontra prato. con la montagna, Sì, che erano pesci di montagna. Su. col prato. Ok. Questo io lo vado a mettere qui. Tieni questo un attimo. Pare che andiamo a contrastare questo bianco e questo così. Che cos'è? Cosa ci vuole? Il Un filino quadro di Picasso. di olio così Che cos'è? Monet. e così. E questo è il primo piatto già pronto. Mettiamo giù la pasta. Esatto. Un po' per ognuna, giusto? Sì. Vabbè, mettila tutta, dai. Sì, tanto. Che fa? Che lasci quella? Esatto. Chi la cucini? Esatto, tutto così. Allora, quindi, tanto questa è pasta fresca, si fa subito. Scusami, e ci facciamo questa bella burro e salvia. E salvia. Prendiamo questa padella qua. Ecco qua, abbiamo acceso. Prendiamo del burro. Certo, e pure salvia. Mi dai un bel La cucchiaio? salvia immagino ci vuole, no? Sì, e la salvia certo che ci vuole. Ecco, Prendiamo una bella nocella del burro, così. bella, abbondante. Dobbiamo farla così. Facciamo così. A questo punto prendiamo la salvia, Sì, così. Questa no. No, non me la toccare, questa no. Questa no e questa sì. sì, Prendo un coltello, certo. le chiudo, mi vado a macinare bene bene la salvia, mi abbasso questo fuoco. Senti che profumo, la salvia sì, fresca, lo tutta sento. profumata. Ecco qua. Il parmigiano ce l'abbiamo a vista. Sta prendendo corpo tutto, Desi. Sì, guarda, ci la sono. pasta quasi ci siamo perché è pasta fatta in casa. Rimarrà sempre, sai, quella bella dentosa. Quella bella dentosa. Vai, ci siamo, ci siamo. Allora, E facciamo così, guarda, uno, la spadelliamo? certo, ci mancherebbe altro. Due, li vedi tre colori, Desi? Certo che li vedo. Ci sono tutti. Vedi, Desi? E mettiamo giù così. Ci deve essere un ragno, me lo prendi? No, io ho paura dei ragni, ragazzi. Dov'è Vabbè. sto ragno? Quello piccolo, quello. Questo. Brava Desi! Brava la Desi! Così ci sbrighiamo prima, hai visto? Ecco. Andiamo allora, giù così. Andiamo giù così. Nel frattempo la signoria vostra... vuoi un piatto immagino, no? metterebbe un po' di pepe. Ah, metto un po' di pepe, certo. Grazie. Allora, eccolo qua. E alla via così, brava. Ecco. Un piatto, Mandiamo lo vuoi? tutto. Che piatto Il vuoi? parmigiano me lo dai? Così. Vuoi un piatto rettangolare? Aspetta, ora vediamo, lo sto pensando. Prima devo vedere se ho bisogno di un poco di... Dai, dobbiamo cremificare, ci Come la serve la vedi? cremificazione. Cremifichiamo. E mi dai un po' di quel brodo? Sì. Così lo cremifichiamo. Sì, ecco, per l'esercito, ha preso il mestolo per l'esercito.
Per il primo che c'era, va bene? Va bene. Andiamo a cremificare, Verifichiamo. Questo lo mettiamo in un piatto di servizio, dai. E che è il piatto di servizio? Ora te lo dico. Questi li puoi levare, questi toglili. Questi Il li piatto di levo. servizio è questo di qua, guarda. Ah, Questo è un bel piatto di servizio, così. Come se avessimo degli ospiti. Guarda, guarda, la crema c'è, la crema Guarda. c'è. guarda. E a questo La punto crema c'è. un bel trittico di colori, così. La fogliolina qui e la fogliolina qui e la fogliolina qui. Qui, così, ci siamo. Come ça. E voilà. E le jeux sont faits. E abbiamo È fatto i pronto. nostri due piatti. Un piatto in tre Piatto colori. in 3 colori, puntata artistica, ragazzi. Bravi. Colorata, bravissimi, lo so. Brava Desiree, lo posso dire la verità. Grazie. È tutta opera di Desiree. Senti, che facciamo? Andiamo al dunque, assaggiamo? Certo, tu un pensiero hai. Che mi fai? Prendi un piatto Ti faccio per un quello? piattino per il primo. Mi dai una forchetta e un coltello, un cucchiaio. Ecco. Ecco qua, la mia amata Desiree. Facciamo una mescolè. Stiamo attenti a prendere tutti i colori. E certo. E mi manca un po' di rosso. Ecco, mi manca un po' di questo. Mamma mia, ragazzi. E voilà. Desiree, a te. Che arduo compito. Dimmi com'è, a te. Ma io non posso. Stavolta di chi è l'idea che io non devo assaggiare? Dai, non mi fare Di- fare di- nomi, te No! lo giuro. Te lo giuro. Signori, qui mi si boicotta. E ora me ne vado in un boicotta, ci rimango. Dobbiamo chiudere, Possiamo ragazzi, spostare, assaggiamo il dobbiamo quadro. chiudere. Allora, prendi un piattino prendiamo sempre. Vabbè, prendiamo un piattino. Un piattino. Esatto. Ecco, mi daresti delle posate, per favore, Desiree? Grazie, amore mio. Anche un cucchiaio mi serve, Desiree. Chi la pensa solo a mangiare? Ma come faccio io così? Guarda, Desiree, non ti faccio perdere niente. E facciamo uno, Parate inglese e vongole. 2, Mamma mia, ragazzi, questi gamberoni, guarda. Desiree, a tua. È anche carino così porzionato, vero? È vero, guarda. Non ti Carino. passo, metti, lo porti a tavola così. E dici come lo chiami? In 3 colori. Sauté di gamberi e cozze e vongole in 3 colori. Stavolta assaggio pure io. Tutto registrato. Voglio questo questo dei fai. piselli deve assaggiare. Ragazzi, veramente No, non ti mangiare il gambero. non so chi l'ha fatto, ma è buono. Dai. Buono veramente. Ma che ti devo dire? Niente. Tutto salvato. Salutiamo, va? Arrivederci, stavolta ho assaggiato, non mi interessa. Ora se- Domani che cucini? Ancora? Ah, questo è buono veramente. Mamma mia, Ragazzi, questo, è il buono prato veramente. inglese e vongole. Buono veramente. Arrivederci, ci salutiamo. Alla prossima. Fettuccine tricolori. Per la pasta bianca 100 g di farina di semola, un uovo. Per la pasta rossa 200 g di farina di semola, un uovo, acqua di pomodoro quanto basta. Per la pasta verde 200 g di farina di semola, un uovo, acqua di spinaci quanto basta. Per il condimento 100 g di burro, 10 foglie di salvia, 50 g di parmigiano. Zuppetta di mare su 3 colori, 1 kg di cozze, 1 kg di vongole, 10 gamberoni. Per il purè di patate, 1 kg di patate a pasta gialla, 250 g di latte, 50 g di burro, sale quanto basta. Per il purè di patate giallo, una bustina di zafferano. Per il purè di piselli, 500 g di piselli freschi o surgelati, sale e pepe quanto basta, una cipolla, olio evo a piacere,